Sergente, diamocela a gamba mentre le guardie se la spassano con già in fonda No, troppo pericoloso, ce ne staremo qui a ricordare le barrette di cioccolato Eh, beh, una volta al mare stavo mangiando una barretta E una ragazza cominciò a togliersi il costume da bagno e... Tu dà la barretta Chi se ne frega, io me la squoglio No, idiota